sono dimenticata di una cosa, solo un attimo. Come stai? Come state tutti? Ciao Joel! Ciao ciao Michaela! Tutto bene? Ciao a tutti! Come stai? Michaela, come stai? Dice? Quando è venuto non ho messo. Da dove sei? Di dove sei? Ciao! Adesso alle 18 di pomeriggio. Alle 18 inizio a trasmettere, di solito così. Prima facevo un po' presto, solo che adesso questa ora è meglio per me. Ma alle 18 sono qui. Alle 6 di pomeriggio. Guarda, questo credo che solo conoscendo, vero? Quando si conosce una persona, di persona. Ah, è Shells, si chiama così il tuo nome? Shells. Benvenuto, benvenuto. Lara, benvenuta su Insta. Grazie mille. Mi hai ricordato, Shells, quando mi hai fatto questa domanda? Mi sono ricordata e racconterò questa storia. È una storia un po' così, che è successo con me. Una epoca della mia vita, quando stavo in una fase troppo carente, triste, da sola, non avevo ancora guarito la bambina interiore. Ciao Easy, ciao Sabino, Brian, Giacomo, Richard, Lorenzo, benvenuto Lorenzo, Caterine, Tri, Lucia, Ivanino, Michel. Allora, la storia che stavo per dire a voi è la storia che è successa con me, che mi sono innamorata di una persona. Aspetta. E non ci riesco. Non so se riesco a trovare anche qui, perché così faccio solo un attimo. Allora, volevo fare... Mi sono innamorato truffatore. Cercato sulla internet. Quando tu mi hai... Ciao Max! Benvenuto! Quando tu... Shells. Quando mi hai detto questo, mi sono ricordata di questo che è successo con me. In una época della mia vita, dove ero da sola, era in un momento
mi sentivo troppo da sola. E in quella epoca era anche una epoca in cui avevo deciso di imparare inglese. E per imparare inglese, voglio anche cercare la mia intenzione non era di trovare una persona. E lì ho detto un'applicazione per parlare con le altre persone nell'idioma inglese, perché internet volevo adesso di questa volevo fare voi vedere anche sul mio computer questa persona, perché è un truffatore e mi ero innamorata di questa persona. Ciao Pedro, benvenuto. Aspetta, non so se riuscirò. Qui non mi ricordo neanche il nome di questa persona più. È tutto sul mio telefono, ma se esco di qua non riesco. Farò così. Un altro giorno porterò anche la foto perché voglio farti vedere chi è questa persona, perché non si sa mai. Perché questa persona mi ha fatto innamorare di lui. E alla fine lui, quello che lui voleva era soldi, e è stato proprio così. E quando ho iniziato a vedere i segni che c'era qualcosa che non andava, e sa una cosa che voglio dirti: quando tu trovi una persona, ciao Samuela, benvenuta. Gian, benvenuto. Dani, benvenuta. E quando trovi una persona in cui tu non riesci a sentire pace, piace così a quella persona ti fa sentire bene, solo che qualcosa non va, tu senti che qualcosa non va in quella storia, non lo so, qualcosa dentro di te dice che non va. CSS, benvenuto o benvenuta. Quando sente questo, attenzione, perché c'è qualcosa che non va. Nel mio cuore, quando ho conosciuto questa persona, questo uomo, lui era bravissimo, mi chiamava ogni giorno, parlava e diceva delle cose, faceva promesse e tante cose. E per un mese lui non ha detto niente di soldi, niente. Era sempre lì voleva capire come erano le cose, sapere di più di me e tutto quanto. Quello che lui faceva era dare briciole. Quello che volevo era attenzione, era essere vista, era essere accettata. E ho trovato la persona giusta per fare quello. Ha capito? In quel momento, perché la mia vita era così. Era tutta sbagliata. Niente andava avanti. E lì ho conosciuto questo uomo in quella Laurence, benvenuto. E ho trovato quella persona. Ciao Dani, Evity, benvenuto. E ho trovato quella persona e ho iniziato a chiacchierare con quella persona, e quella persona mi ha fatto innamorare di lui. Mi sono innamorata di lui, e dopo un tempo lui ha iniziato a fare delle cose strane, a chiedere delle cose strane, e mi sono spaventata
e pregavo, chiedevo a Dio aiuto, perché non sapevo cosa fare, sentivo che qualche cosa non andava. Ma voglio dirti anche, quando ho iniziato questa storia con lui, dall'inizio sentivo che qualche cosa non andava. Qualcosa dentro di me mi faceva piangere ogni giorno. Sentivo qualcosa dentro di me che non andava, c'era qualcosa che mi diceva che qualcosa non era giusto. Ma volevo stare lì con lui, volevo, perché lui mi dava delle briciole e volevo quella attenzione, quello affetto, quella presenza, volevo. E così sono stata lì a chiacchierare con questa persona per qualche giorno, e lui sempre facendo delle promesse. Mi faceva vedere le foto, diceva: guarda la mia bambina, guarda la mia ex, e raccontava tanta bugia. E mi ha detto: guarda, devo fare un viaggio per un altro a lavoro e non potrò fare chiamata. Era una storia, sa, quando una persona si trova in una fase della vita in cui non riesce a vedere bene le cose, non riesce, perché questa persona, tutto quello che vuoi è avere qualcuno vicino, questa persona non riesce a vedere il segnale che c'è qualcosa di sbagliato. Anche se il suo corpo, la sua anima, il suo spirito dice che qualcosa non va, quella persona anche così non riesce a vedere, perché la sua bambina interiore è che sceglie per lui, per lei, il suo bambino o la sua bambina. E è stato così. Giusy, benvenuta! È stato così con me. Ero lì a piangere ogni giorno, piangevo ogni giorno. E quella persona mi chiamava la mattina, se non riuscivo a inviare un messaggio a lui, se non riuscivo a rispondere a lui, era una cosa, sai, pesante, una cosa che dovevo, perché dovevo fare, perché se no era una cosa, ha capito, troppo pesante. Ma io non capivo perché la mia vita era tutta, ha capito? Non capivo, la mia vita era distrutta. E tutto quello, sono raffreddata, vedi il mio naso rosso. E così, in quel momento della mia vita, ho conosciuto quella persona, e quella persona mi ha fatto innamorare di lui, e dopo ho iniziato a fare delle cose volendo soldi. E quando ho iniziato a vedere che qualcosa non andava, che c'era qualcosa di sbagliato in quella storia, ho iniziato a ricercare questa persona. Stava scaricando. E quella persona, volevo tanto farti vedere chi è questa persona, ma è sul mio telefono, non so se esco di qua, riesco a trovare la foto, non lo so come funziona qui ancora, ma un'altra volta porto. Quello che succede è che un giorno lui mi ha chiesto dei soldi, ha parlato dei soldi, voleva che io che voleva soldi, e ho iniziato tanto a piangere, ma tanto a piangere, perché ero innamorata di lui, di una persona, di un truffatore ricercato. Ho iniziato a cercare questa persona sulla internet, ho iniziato a cercare tutto su quella persona, tutto. E quando ho iniziato a fare questa ricerca, ho trovato lui come truffatore ricercato, e aveva tanto nome di persone dicendo che lui, guarda, come faccio? Volevo fare
vedere perché non ce l'ho sul computer, solo su questo mio telefono. Ma domani porto la foto, prometto. Domani preparo tutto perché mi sono ricordata così, parlando con voi così, mi è venuto questa storia in mente e ho detto, guarda, condividerò. Ma domani porto perché non mi ricordo neanche il nome di lui, non mi ricordo. Se no, portavo qui adesso, facevo voi vedere la faccia di questo truffatore. Ma alla fine è stata così, questa storia. È stato proprio così, un truffatore in un momento della mia vita in cui non stavo cercando, volevo una persona per stare con me, ma non stavo cercando una persona. Stavo in una fase in cui volevo una persona, ma stavo cercando applicazioni per imparare l'inglese. E come volevo chiacchierare in inglese per così imparare di più, ho trovato questa applicazione e ho iniziato a chiacchierare. Avevo accettato tre persone per parlare. E una di queste 3 persone era proprio un truffatore. Che voleva dei soldi. Ebbene, ho raccontato un po' di questa storia. Prometto che domani porto la foto di questa persona perché non mi ricordo il nome. Veramente non mi ricordo il nome di questa persona, ma ce l'ho la foto, ce l'ho tutto qui perché ho detto un giorno farò vedere a tutti questa storia che è successo con me e avrò questa foto per fare gli altri vedere. Solo un attimo che sono raffreddata. È stato così. Ma sai che oggi ho pensato di parlare di un'altra cosa. Ho iniziato a parlare di questo perché mi sono ricordata. Ma quello che volevo portare a voi oggi, solo un momento perché sono raffreddata. Ok? Olha, guarda il mio naso rosso. Ok, quello che volevo portare a voi, che ho pensato, è stato così. Quante volte abbiamo dei sogni nella nostra vita, ma non diciamo che abbiamo tanti sogni e voglio fare questa cosa, voglio fare questa cosa perché sono tante cose e alla fine niente. E mi sono ricordata che tante volte le donne che faccio mentoria, che mentoro queste donne, che tante donne mi dicono così dicono, è che ma voglio un amore. Chiedo, ma come vuoi questa persona? La persona mi dice, sì, benvenuto. La persona mi dice, Jessica, voglio un amore vero. Ok, ma mi dici, cosa è l'amore? E cosa voglio dire con questa storia e con quella di avere dei sogni e fare tante cose e non riuscire in niente? Voglio dire che se tu non hai un foco, una direzione su quale cosa che vuoi, se non sai veramente quello che vuoi, qualsiasi cosa che arriva nella tua vita è una possibilità per te. E questo ti fa entrare in situazioni nella tua vita in cui ti porterà dolore e sofferenza perché tu non sai ancora cosa vuoi veramente. Vuoi tanti sogni, vuoi fare tante cose, ma non riesci a avere una unica direzione. E quello che volevo portare oggi a voi vuoi avere successo in qualsiasi area della tua vita, sia nella tua vita amorosa, sia in qualsiasi ambito della tua vita, scegli una cosa,
unica cosa nella tua vita e metti una direzione su quella cosa per arrivare e non permettere mai che le altre cose, distrazione, togli la tua visione di quello che vuoi veramente. Ad esempio, nella vita amorosa, se tu, Jessica, vuoi un amore, ok, come vuoi questa persona? Com'è questa persona? Decide com'è. Così la vita, l'uomo, la donna non arriverà così nella mia vita. Se dico che voglio una persona alta o bassa, se voglio una persona grassa o magra, la vita non è così. Guarda, te lo dico una cosa, tu sei quello che pensi e attrai anche quello che pensi. Se tu credi, se tu vuoi una cosa così tanto, la possibilità è più grande di tu avere quella cosa che tu vuoi veramente e che hai nella tua testa, che se tu non hai niente, nessun foco, nessuna direzione, se tu non hai nessuna direzione, qualsiasi cosa che arriva per te, qualsiasi via, qualsiasi cosa che arriva per te è una possibilità per te camminare in quella direzione. E quello che voglio portare per te è, se qualcosa non va nella tua vita, è amorosa, ad esempio, Shelly, decide, Jessica, scrivi, inizia a scrivere. Guarda, voglio un uomo così, voglio un uomo branco, nero, dice come vuoi, che lavoro fai, Shelly, perché questo la mentalità di questa persona. Qual è la mentalità? Qual è la credenza di questa persona? Qual è cosa piace a questa persona? Inizia a decidere cosa vuoi veramente per te, perché se tu non sai scegliere, qualsiasi cosa che arriva è qualsiasi cosa e accetterai briciole. Devi iniziare a decidere. Jessica, è sul lavoro, ma tu vuoi tanto una cosa, ma ogni volta che tu inizi questa cosa arriva una distrazione e tu prendi quella distrazione e quella via e ti dimentichi di questa direzione che è la principale della tua vita. E oggi sono venuta per invitarti a scegliere una unica cosa nella tua vita, quello che vuoi veramente. Qual è la cosa che tu vuoi? Jessica, voglio essere conosciuto. Ok, quale cosa tu puoi fare? Una unica cosa al giorno, che tutte le altre cose saranno non avranno così tanta importanza. Una unica cosa che tu puoi fare ogni giorno della tua vita, unica cosa che tu puoi fare ogni giorno della tua vita per arrivare in questo obiettivo che vuoi. Jessica, voglio avere voglio quale cosa vuoi? Scegli questa cosa, scegli una unica cosa che vuoi veramente. Dopo scegli cosa può fare, una unica cosa anche può fare ogni giorno della tua vita, una unica cosa, e inizi a fare questa cosa tutti i giorni della tua vita, tutti i giorni, una unica cosa. E dopo che tu inizi a fare questa unica cosa, non permettere mai che le distrazioni che arrivano nella tua vita tolga la direzione che hai. Continua. Ah, Jessica, ma ho fallito, ho provato una volta e non è andato bene. Cosa faccio? Guarda, se è la cosa che tu vuoi veramente, continua. Prova un'altra volta in modo diverso, ma prova. E scegli una unica cosa nella tua vita, unica cosa. Sono venuta per invitarti a scegliere una unica cosa
un unico foco, una unica direzione, una unica cosa da fare ogni giorno per arrivare a quello. Scrivi ora nel tuo quaderno cosa voglio veramente, qual è la cosa che voglio. Voglio soldi, voglio avere successo nella mia vita. Ok, cosa posso dare? Perché ricorda, per avere successo nella vita, in qualsiasi ambito della tua vita, tu devi prima traboccare nella vita degli altri. Prima devo traboccare quello che ho, quello che c'è dentro di me, quello che voglio, quello che sento che è la mia missione. Jessica, non lo so qual è la mia missione. Adesso torniamo un po' indietro e ricordiamo prima. Per sapere cosa voglio fare della mia vita, qual è il senso della mia vita, la prima cosa è iniziare a mettere te stesso in primo posto della tua vita, iniziare a rispettare i tuoi sentimenti e valori, perché quando tu inizi a fare questo, la tua vita, tu inizi a avere più chiarezza, le cose che prima per te va bene così, le cose che prima era un'abitudine fare e che ti portava sempre dolore, adesso non è più, perché tu hai iniziato a mettere dei limiti alle altre persone, a te stesso, a te stessa e anche all'universo intorno a te, al mondo spirituale. Tu inizia a mettere dei limiti e a cercare chi sei veramente. Allora, adesso ho imparato come posso iniziare a scoprire qual è il senso della mia vita. Inizio quando metto me stessa come priorità della mia vita. Quando inizio a prendere cura di me stessa. Ah, Jessica, come posso fare questo? La mia domanda è: quanti libri hai iniziato a leggere per aiutarti a riconoscerti di più? A guarire a te stessa, a te stesso. Quanti corsi online, o corsi o conferenze ti sei iscritto per iniziare a guarire te stessa, te stesso? Quanto hai investito in te stessa? Quanto? Sai perché ti chiedo? Guarda con attenzione questo, e te lo dico perché sono una donna e lo so come donna. Lo so che quando una donna quando una donna si innamora di un uomo, questa donna inizia a spendere dei soldi per stare meglio per quella persona, a comprare vestiti, a fare i capelli, a fare le unghie. Lei inizia a fare di più questo, a prendere cura di se stessa nell'ambito fisico, in questa materia fisica, e inizia a fare questo non per lei ma per lui. Questo che è sbagliato. Inizia a fare non per lei ma per lui. Inizia a spendere soldi in cena, in bar, inizia a spendere soldi, ma la bambina interiore è lì, ferita, non guarita, e farà lei vivere un altro dolore perché lei sta investindo non in lei ma in lui. È lo stesso, è per gli uomini. Gli uomini anche iniziano a spendere dei soldi a una bella cena, un bel posto, un viaggio, qualcosa così, e si dimentica di lui. Inizia a fare questo per lei. E lui? Dov'è lui? Dov'è lei? Sai, dov'è? E sono venuta per ricordarti che tu devi essere la tua priorità. Annalisa, benvenuta. Devi essere la tua priorità, perché se tu non sei la tua priorità, se tu non valorizza chi sei, chi farà questo per te? Chi? Nessuno. Perché sei te stessa che sta insegnando gli altri a non rispettare a te. Allora, Jessica, voglio avere successo sia nella mia vita amorosa. Allora, voglio avere successo nella mia vita amorosa.
Inizia a scegliere. Ah, Jessica, ma non sono io. Io voglio quella persona, ma non riesco. Lui non mi sceglie. Non ti sceglie, nessuno ti sceglie, perché tu non hai mai iniziato a scegliere te stessa. Se tu non hai mai scelto, Dace, benvenuto, benvenuta. Se tu non hai mai iniziato, Ileana, benvenuta su Insta. Se tu non hai mai iniziato a prendere cura di te stessa, hai iniziato a mettere dei limiti, chi farà questo? Chi? E la prima persona deve essere tu. Tu devi essere la tua priorità. Scegli una cosa che tu puoi fare, scegli una cosa che vuoi fare, vuoi avere, e questa cosa che tu vuoi avere, tu devi dare qualcosa all'universo, al mondo. Devi lasciare traboccare nella vita delle altre. Questa cosa che vuoi deve essere una benedizione nella vita di un'altra persona. Ok, Jessica, ho già deciso quello che voglio, quando voglio e quanto voglio, se è soldi nel caso. Quello che voglio, quanto voglio e quando voglio. E inizia a scegliere una unica cosa che tu puoi fare ogni giorno della tua vita, e inizia a fare questo ogni giorno della tua vita per arrivare in quello che vuoi. Ciao El, benvenuto. E inizia a fare questo ogni giorno della tua vita. Alexandra, benvenuta. E Jessica, nell'amore com'è questo? Nell'amore funziona così. Tu devi iniziare a scegliere te stessa. Dopo che tu scegli te stessa, devi iniziare a scegliere con dettaglio com'è la persona che vuoi. Com'è questa persona? Qual è la mentalità che questa persona deve avere per stare insieme a me? Cosa voglio dire con la mentalità? Voglio dire che questa persona può essere una persona che per lui va bene avere una vita piccola, va bene, lui piace essere una persona negativa. Qual è la mentalità di questa persona? Qual è? Questa persona ha dei sogni grandi, perché se tu sei una persona positiva, sei una persona che vuoi arrivare grande, che vuoi avere successo nella tua vita, e tu non riesci a scegliere quella persona che arriva per te, che c'è una mentalità piccola, che non ha dei sogni, tu puoi iniziare una relazione con quella persona e dimenticare i tuoi propri sogni per quella persona, perché crede che va bene. È vero, questa persona mi dice che è difficile avere successo nella vita, è difficile crescere nella vita, allora è meglio rimanere così che niente. E non, tu devi avere pensieri grandi nella tua vita. Tu sei venuto per avere qualcosa di più nella tua vita. Non credere mai che questo che hai nella tua vita è il massimo che tu puoi avere. Jessica, sono una persona già di successo nella mia vita. Ho tanto soldi, sono una persona di successo, ho una famiglia, ma c'è qualcosa che non va. C'è qualcosa che non va. Allora inizia a vedere cos'è. Qual è la mentalità che c'è in questa famiglia? Qual è la mentalità? Qual è la credenza che c'è in questa famiglia? Qual è? E inizia a mettere un piano per arrivare dove vuoi. Scegli una cosa. Jessica, voglio trovare la pace nella mia casa. Ok, ma tanti rapporti finiscono perché una persona vuole avere un rapporto sano lì, ma non riesce a perdonare quell'altra persona, non riesce, rimane lì con quella persona, ma con quello dolore nel petto. E questa relazione non avrà mai pace, non troverà mai pace, perché
dentro de quella relazione c'è un dolore grande che porterà sempre sofferenza dopo sofferenza. È questo l'intuito di questa diretta. Dario, benvenuto. Raelson, benvenuto in portoghese. Ci sono persone di tutto il mondo. Benvenuto. Non lo so se capirai perché sto parlando in italiano, ma benvenuto, Raelson. Allora, quello che voglio dire è: cosa vuoi veramente? Qual è la cosa che tu vuoi di più nella tua vita? Qual è? Mari, benvenuto. Qual è la cosa che vuoi nella tua vita? Scegli questa cosa, una unica cosa. Scegli una unica cosa e dopo decide quale cosa posso dare per ricevere questo che voglio. Quale cosa posso lasciare traboccare nella vita degli altri per arrivare anche dove voglio. E inizia a camminare in questa direzione ogni giorno della tua vita. Ciao, grazie. Grazie, Raelson, grazie. Cosa vuoi veramente? Scegli e inizia. Ah, Jessica, è difficile per me. Guarda, inizia a prendere cura di te. Inizia a dedicare del tempo per te stessa, per te stesso. Inizia a leggere. Ma non leggere qualsiasi cosa. Leggere realmente quello che vuoi imparare. Ad esempio, io voglio essere una persona che lavora con il computer. Allora inizio a leggere le cose che è intorno a quello che voglio. E inizio a traboccare in qualsiasi modo nella vita degli altri. Ah, Jessica, voglio avere relazionamenti sani. Allora inizia a leggere delle cose che ti porteranno a avere un relazionamento sano nella tua vita. Inizia a fare qualcosa per te, non per gli altri. E non per gli altri. Passante, benvenuto. Benvenuto. Inizia a fare qualcosa per te stessa, per te stesso. Inizia a scegliere te stesso, te stessa, perché solo così una persona ti sceglierà. Mentre tu non sai, Jessica, va bene, quello che arriva va bene. Mentre sei così, avrai una vita di fallimento nella tua vita perché non sai ancora scegliere, non sai ancora avere un foco nella tua vita e dire: ok, voglio questo, è questo che voglio nella mia vita, è questo che voglio avere nella mia vita e farò tutto quello che posso fare oggi per arrivare dove voglio arrivare. Se non riesco a togliere dalla mia vita tutte le distrazioni per camminare verso quello che voglio veramente, non arriverò. Perché ogni volta che inizio a camminare in direzione a quello che voglio, ogni volta tu troverai distrazioni. Perché il nemico vuole che tu non arrivi mai nel successo in qualsiasi ambito della tua vita. È quello che lui vuole. Lui non vuole vederti avere successo nella tua vita finanziaria, nella tua vita amorosa, nella tua vita spirituale. Lui non vuole. Perché? Perché questo è la unica cosa che lui ha scelto è fare che gli esseri umani non arrivano nella salvazione. Lui non vuole avere un essere umano e credere che ha una identità. Lui non vuole. E quando tu non sai chi sei, sentimi com attenzione, quando tu non sai chi sei, qualsiasi cosa che diranno di te, tu crederai. Ad esempio, se una persona arriva da te e dice così: tu
non riuscirai a fare questo che vuoi. Tu hai un sogno grande, vuoi fare tanto con questo che hai iniziato, ma arriva una persona e dice per te, non riuscirai. E tu che non sai chi sei, inizia a dire, è vero, non riuscirò. E quando tu inizi a dire non riuscirò, le cose diventano più difficili per te, perché tu credi che non arriverà mai e credi che sarà sempre così, e per questo che tu non riuscirai. Una persona non riesce a arrivare dove vuoi arrivare perché inizia a credere nelle voci delle altre, perché questa persona non hai ancora imparato, non hai capito chi è veramente. E se tu sai chi è, se tu sai, nessuno e niente può farti credere in quello che non sei. Niente e nessuno, perché tu sai chi sei, sai dove vuoi arrivare e con chi vuoi arrivare, cioè la persona che voglio che questa persona per stare con me, la persona che voglio che sia con me per tutta la mia vita. Quando una persona inizia a tenere nella sua testa quello che vuoi veramente in tutti gli ambiti della sua vita e inizia ogni giorno, è questo che voglio, è questo che voglio e voglio arrivare qui. Questa persona può arrivare qui chi sia, la sua mamma, il suo papà, il suo fidanzato. Se questa persona sa chi sei, per cosa è venuto e inizia a mettere in pratica nella sua vita, perché sapere chi sei, sapere cosa sono venuta a fare in questo mondo e non fare è dire all'universo così, non voglio niente di buono. Sapere chi sei e sapere dove vuoi arrivare e non fare niente per arrivare dove vuoi arrivare è dire all'universo, a te stesse, alle altre persone che tu non vuoi avere successo in qualsiasi ambito della tua vita. E iniziare a dire questo. Scrivi nel tuo quaderno oggi cosa voglio, qual è la cosa che voglio nella mia vita. E dopo, quanto che voglio. Dopo, cosa posso dare al mondo per ricevere questo? Cosa posso dare? Dopo, scegli una unica cosa che tu puoi fare ogni giorno della tua vita, ogni giorno, e questa cosa deve essere una cosa che ti piaccia, è una cosa che tu senti pace, è una cosa che tu farai anche se avrai già tanto successo, perché è una cosa che ti piace fare, veramente. Mi piace fare questo, Jessica, mi piace un sacco fare questo. Allora inizia a fare questo, scegli questa cosa. Jessica, quello che voglio è avere un marito, un fidanzato. Allora inizia, né? Ok, è questo che voglio? Ok, inizia. Qual è? Com'è questo fidanzato? Com'è questo fidanzato? Inizia a scegliere. Com'è? È alto? Com'è? È bianco? È nero? Qual è la sua professione? Cosa piace a lui? Qual è la mentalità di lui? Qual è la credenza di lui? Qual è? Inizia a scrivere tutto quello. Inizia a scegliere. Ok, ho iniziato a scegliere, Jessica. Ok, cosa posso dare al mondo? Quando voglio questa persona. Ok, scrivi quando voglio. Cosa posso dare al mondo? Cosa posso dare per ricevere questo? Cosa posso dare per ricevere questo? E la prima cosa che una donna o un uomo può dare al mondo
come benedizione per ricevere l'amore vero nella sua vita è questa persona iniziare a essere se stessa, senza paura, senza paura. Io darò al mondo me stessa. Io rispetto i miei sentimenti e valori, prendo cura di me e darò al mondo me stessa, la mia vera essenza. Non cercherò di cambiare me stessa, me stesso per nessuno, per niente. Per lavoro, no. Per un'altra persona, no. Per il mio papà, no. Per la mia mamma, no. Per la mia sorella, no. Per quella persona che ammiro, no. Non cambierò me stessa, me stesso per nessuno. Lascerò la mia luce traboccare nella vita degli altri. E quando tu inizi a fare questo, la tua energia inizia a attrarre la persona giusta per te. E tu inizi a vedere, tu sai già, perché tu sai dove vuoi arrivare. Hai scritto, ricorda che tu hai scritto qual è la persona che voglio nella mia vita. Tu hai scritto, allora tu sai dove vuoi arrivare. Quando una persona arriva che non c'è le cose che per te sono principali lì, che tu dici, guarda, questo qua è un valore che non apro mano. Non apro le mie mani per questo, perché è una cosa che voglio veramente. Allora tu saprai che non è la persona per te. Non è. E inizi a vedere quello che hai scritto e a dire a te stessa, è quello che voglio, è così che voglio. E inizia a traboccare, a lasciare la tua luce, la tua vera identità traboccare nella vita degli altri, perché solo così la persona giusta arriverà da te, l'uomo maturo arriverà da te, una donna matura arriverà da te. Quando te stessa, te stesso inizierai a traboccare la tua vera essenza senza paura di cosa diranno gli altri. Perché una persona che vive nella paura, ogni volta che arriva è una persona che dice, guarda, tu parla troppo alto. E questa persona inizia a pensare, è vero, parlo troppo alto, inizierò a parlare pianino, un po' più basso. E questa persona inizia a cambiare per piacere un'altra persona. E può darsi che quella persona è stata solo una persona che è entrata nella sua vita per un giorno, una settimana, e che ha detto questa roba. E lei ha creduto e ha iniziato a cambiare. E no, tu non devi cambiare te stesso, te stessa per un'altra persona. Se un giorno tu deciderai di cambiare qualcosa in te stesso, deve essere perché te stessa, te stesso sta chiedendo di fare questo. Non è un'altra persona. Mai. Non è un'altra persona che sta chiedendo. Sei te stesso che ha detto, basta, questa non voglio più fare questo. Non sento più di fare questo. Una cosa che è stata cambiata nella mia vita è che in una epoca della mia vita mi piaceva vestirmi in un modo. E dopo che ho iniziato a cambiare me stessa dentro di me, perché ho iniziato a prendere cura di me stessa, ho detto, guarda, questo non mi piace più. Non mi vedo più con questo vestito, non mi piace, non mi vedo più. Ho capito che è stato la mia parte interiore che ha iniziato a dire a me stessa, guarda, questo non fa parte di te più, non fa parte di te, perché tu hai iniziato a vedere le cose in modo diverso, tu non sei più la stessa, perché è questo che inizia a accadere nella tua vita, tu inizia a traboccare, qualcosa di te inizia, la tua vera essenza inizia a brillare e tu inizi a vedere le cose in modo diverso. Quelle cose che una volta per te era una cosa che ti piaceva un sacco, adesso non è più quello che voglio per me, non è più. E questo è la tua essenza.
È la tua essenza traboccando nella tua vita e nella vita delle altri. È la tua vera essenza, la tua vera identità. E mentre tu non vivi la tua vera identità, la tua identità distorta per una parola che hai sentito quando eri bambino, ad esempio. Sono un po' raffreddata. Un attimo. Ok. Il naso rosso. rosso. Può darsi che quello che la tua immagine, Jessica, la mia autoestima è bassa, troppo bassa, Jessica. Ogni giorno sono tanti pensieri negativi, non mi vedo come un uomo bello, una donna bella, non mi vedo così, Jessica. La mia autoestima è bassa, non vedo neanche che riesco a fare qualcosa nella mia vita, non vedo, Jessica, non vedo. Guarda, quando può darsi che meglio, ti spiego meglio. La immagine, la tua autoestima è creata e è modellata ogni giorno della tua vita. Può darsi che quando eri bambino i tuoi genitori ti hanno detto: guarda, sei troppo cattiva, sei brutta, nessuno ti amerà, guarda, non riesci a finire niente, guarda, la tua sorella è meglio di te, il tuo fratello è meglio di te, parla come una persona, non riesci a parlare neanche. E quello è rimasto dentro di te e tu oggi credi, né? E dopo sul lavoro e dentro stavi lì lavorando e una persona ha detto per te: perché sei così? Non riesci a parlare con nessuno, non riesci a stare insieme con le altre. Ma quando tu eri bambino, i tuoi genitori hanno detto per te: non riesci a parlare come un essere umano. Hanno detto: guarda, sei nella tua camera, non riesci a stare insieme alle altre. E tu hai imparato questo, che è difficile stare insieme alle altre persone, perché è una cosa che può fare gli altri non piacerti. Ha capito? Tu hai imparato quando eri bambino. E quando hai cresciuto, le cose hanno fermato questo, hanno detto: è così, è vero. Quello che una volta i tuoi genitori, la persona che tu hai amato, ti ha detto, è vero questo. È vero. Tu non sei brava, non riuscirai, non hai mai finito niente. E questo ti fa cadere in una trappola di dolore, in una catena, in un ciclo, in una dinamica, dove tu non riesci a uscire, perché credi che la vita sarà sempre così, perché tu sei così, perché c'è qualcosa dentro di te che non va. In realtà quello che non va è quello che ti hanno detto e che tu hai creduto che è verità nella tua vita, e devi smettere di credere in quelle bugie che ti hanno detto quando eri bambino e dopo, perché quello che sei, guardami con attenzione, sentimi con attenzione, quello che sei nato per brillare. Sei nato per avere l'amore vero nella tua vita, avere una persona in cui ti rispetta, ammira, una persona in cui vuoi stare con te ogni giorno della tua vita. Tu sei nato per avere successo in qualsiasi ambito della tua vita. Tu sei nato perché c'è qualcosa dentro di te che solo tu
traboccare nella vita degli altri, che solo tu puoi dare al mondo. C'è qualcosa dentro di te che nessuno può fare come te. Nessuno può riesce a fare come te, nessuno. E questa cosa dentro di te ti farà brillare, traboccare benedizioni nella tua vita e nella vita degli altri. Tu sei nato per fare, creare, riuscire a fare qualsiasi cosa nella tua vita. E se una persona è arrivata da te a dire non riuscirai, non sei brava, sei troppo cattivo, non sei bravo, guarda, non credere in queste bugie. Non credere, perché sono opinioni degli altri che stanno cercando di farti non arrivare nel meglio che c'è per te, nel farti tu duvidare di quello che Dio ha decretato sulla tua vita, che è il meglio. C'è qualcosa di grande per te. C'è qualcosa in più per te. C'è. Tu non sei nata per caso. Tu sei nato per vivere l'amore vero. Sei nata. Non permettere che è quello che ti hanno detto. Benvenuto Salvatore, benvenuta Bruna. Tu sei nata per avere e vivere il meglio, non per sopravvivere nel dolore, sopravvivere mendicando l'amore degli altri. Jessica, sono in una relazione dove ogni giorno questa persona non mi rispetta. All'inizio era una meraviglia, ma dopo che mi sono sposata, dopo che ho avuto la mia prima bambina, tutto è cambiato nella mia vita, tutto. Lui se ne frega di me e sempre mi fa credere che sono sbagliata, sempre mi fa credere che sono sbagliata. Guarda, con attenzione quello che ti dirò. Tu non sei sbagliata, tu solo stai in un ambiente che sta prendendo la tua energia, facendo te stessa dimenticare chi sei veramente e per cosa sei venuta in questa terra. Tu sei in un ambiente che sta facendo dimenticare te stessa ogni giorno. Non credere in questa bugia. Sai quello che ho detto e ripeto un'altra volta. Questa situazione in cui ti trovi non è la verità di Dio per te. Non è. Ah, Jessica, amo questa persona. Tu, quello che stai dicendo è che devo lasciare questa persona? Non è questo che sto dicendo. Non è. Sentimi, quello che sto dicendo è: tu non sei venuta per mendicare. La prima cosa, non sei venuta per mendicare. Non sei venuta. Mendicare amore, attenzione, ammirazione, essere rispettata. Non sei venuta, ho venuto per questo. La seconda cosa è: tu non sei venuta per sentirti piccola. Mai. Tu sei una regina. Non sei venuta per vivere così, piccola. E neanche tu, uomo, che mi sente adesso. Non sei venuto per... Tu sei re. Non sei venuto per mendicare l'amore di una donna neanche. Nessuno. Sei venuto così per mendicare niente da nessuno. Un'altra cosa, sentimi bene. Inizia a prendere cura di te stessa. Perché solo una persona che riesce a prendere cura di se stessa inizia a cambiare la storia intorno a lei. Quando tu inizierai a prendere cura di te stessa, a mettere dei limiti, a guardare te stessa, a cambiare, a riscrivere il tuo codice dell'amore, che è distorto, che è basato sul dolore, che ti fa vivere prigioniero in questa situazione, tu inizi a vedere con chiarezza. È qui dove devo essere veramente? Tu inizi a mettere dei limiti. Non per odio, non per rancore, non per rabbia, ma perché la tua energia è cambiata. Tu inizi a mettere limiti con pace nel cuore, perché sai chi sei e qualcosa nell'ambiente inizia a cambiare.
Perché te lo dico una cosa, dove c'è luce non può avere treva, non può avere ombra, non può avere ombra, dove c'è luce. Se c'è luce qua è luce, se c'è ombra qua non c'è luce, se non c'è una luce qua, ha capito? Dove c'è luce non c'è ombra, non c'è. Allora lascia che la tua luce, ciao Lenzo Marco, benvenuto su Insta, lascia che la tua luce trabocchi nella tua vita e nella vita degli altri. Nel mio metodo Detox, riscrivi il tuo codice dell'amore, lascia qui il mio sito, si chiama così, vivi la tua miglior versione.com. Questo metodo è solo per le donne, questo qua. Ma c'è un altro che anche gli uomini possono fare, che si chiama 21 giorni per trasformare la tua vita. Ma questo metodo per le donne, dove insegno le donne a riscrivere il suo codice dell'amore per vivere l'amore vero nella sua vita, tornare a sorridere, essere veramente una donna magnetica per attrarre l'amore vero. Questo è stato un metodo che ho creato e che è un metodo che eu posso dire che ha già trasformato la vita di tante donne, ma tante donne. E ogni giorno della mia vita ringrazio a Dio per la mia missione, per aiutare queste donne che vivono in un buco dove una volta ho vissuto io. Ero lì in quel buco e oggi aiuto queste donne a uscire dal buco e a traboccare nella vita degli altri, a vivere la sua vera identità, la sua vera essenza, a trarre l'amore vero. E quando ricevo, Jessica, ha cambiato la mia vita. Sento nel mio cuore, sono nata per questo. Tutto quello che ho vissuto nella mia vita c'era un senso. E questo senso è questo: è aiutare le persone a traboccare la loro vita. Questa è la mia missione e lo faccio da più di 20 anni. Questa è la mia missione di vita. È quello che amo fare perché sono nata per questo. Sono uscita dalla casa dei miei perché volevo aiutare le altre. Una bambina di 15 anni di età che voleva aiutare le altre, voleva fare qualcosa di grande, ma il suo papà credeva che no, tu sei nata per vivere come una donna sposata e basta. Era quello. La credenza, la conviczione del mio papà era questa. Era Jessica è nata per essere sposata e prendere cura della casa e basta. Era questo. Ma nel mio cuore non era. Mi ricordo da bambina. Mi ricordo quando vendevo banane con 6-7 anni di età. Il mio cuore diceva voglio fare qualcosa di grande. Voglio aiutare le persone. Una bambina che non riusciva neanche a aiutare se stessa. Voleva aiutare le altre. Ha capito? Quella bambina voleva perché voleva. E è cresciuta così. E quando abitava nella casa dei suoi genitori, dico di questa bambina, una volta la mia bambina, io quando ero bambina, avevo 9 anni di età. E già uscivo e chiedevo alle famiglie, andavo alle porte di ogni casa e dicevo guarda, posso venire un giorno qui per parlare con voi su argomento che portano pace, gioia nella vita? E le persone vedevano quella bambina così, dicevo ok, può venire.
E la mia anima, sì, posso venire? Quale giorno? Può essere questa ora? Sì, può essere. E le persone mi aspettavano quel giorno, quella ora, e io ero lì con loro per insegnare loro qualcosa. Quella bambina era lì e vedevo, mi ricordo oggi, mi ricordo come se fosse oggi, vedere adulto, vedere una bambina a parlare di argomenti seri, e mi ricordo di vedere lì loro di lacrime. Amo quello che faccio, sono uscita, non ho creduto in quello che mio papà aveva detto, Jessica deve sposare e basta. No, ho preso le mie cose, ho messo in una cosa, una borsa, e sono andata via con 15 anni di età. 15 anni di età. Sono andata via per lavorare e vendere libri. Era questo che facevo. Guarda, avevo dei libri, 15 anni di età. Una ragazza, una bambina, adolescente, prendeva tanto libri e andava così, con libri, perché se una persona non comprava un libro meu, non riusciva a mangiare in quel giorno. Se una persona non comprava un libro meu, non riuscivo a pagare perché sono uscita dalla casa dei miei, sono andata in un'altra città e lì ero in una casa dove abitava tante persone, una casa solo con tante persone, e quelle persone facevano la stessa cosa che facevo io. Vendeva dei libri, e quelli soldi che io prendevo mi aiutava anche a pagare l'affitto di quella casa. Era così. Se un giorno non riuscivo a vendere quel libro, non riuscivo a mangiare, dormivo sul pavimento, ho avuto freddo perché non c'era niente, sono uscita di casa solo con poche cose, fame, da sola, non conoscevo nessuno in quella casa. È stata una cosa assim, un giorno vengo e spiego tutto con tutto, ma era stata così. Ero lì e suonavo la porta della casa di una persona. Ciao, tutto bene? Sono Jessica, sono venuta a vendere dei libri, libri che parlano di questo. Mi permette di parlare un po' su questo libro, il beneficio che questo libro può portare nella tua vita. E parlavo e dopo dicevo, se anche tu riesci a comprare questo libro, riesco anche a mangiare oggi. Ai Dio, è la mia storia, E ero quella ragazza da sola in una città dove non conoscevo. Tante volte rimanevo camminando in via perché non sapevo come tornare a casa. Non sapevo come tornare perché camminavo tanto in quella città che non conoscevo per vendere dei libri, che dopo non riuscivo più a tornare a casa. E piangevo e dicevo, Dio, mi aiuta a tornare perché non lo so come tornare indietro. È notte già. Era una bambina con 15 anni di età, piena di libri, da sola. Quella bambina, l'unica cosa che voleva era aiutare le altre persone a fare qualcosa di grande e studiare. E quella bambina ha deciso di fare qualsiasi cosa per arrivare dove lei voleva arrivare. Quella bambina era io.
e ero lì. Piangevo. Qualche volta era caldo, troppo sole e non avevo mangiato niente. Ero lì con fame, senza niente da mangiare. E mi ricordo che dicevo: Dio, mi aiuta a vendere un libro, perché così mangerò, ho fame. E mi ricordo che ero lì a piangere con la bambina da sola, a piangere. E quella bambina ha deciso di fare qualcosa di diverso. Ha deciso che non era nata per vivere di briciole, non era nata per vivere una vita che il suo papà credeva che era il meglio per lei. No, dopo anni sono riuscita a fare la mia prima laurea. Ma dopo che ho fatto la laurea, credevo che ok, adesso riuscirò a fare quello che voglio e così avrò successo. Ma no, non è stato così. Portavo con me la mia bambina interiore ferita e quella bambina mi faceva scegliere delle cose che non era quello che volevo, perché la mia bambina interiore voleva qualcosa voleva essere vista, protetta. Quella bambina voleva avere qualcuno che prendeva cura di lei. E quella bambina faceva delle cose che in realtà non voleva. Ad esempio, accettava delle briciole. Quella bambina ha lasciato una vita in una città perché ha creduto che un uomo era l'uomo giusto. E lei è andata in un'altra città e lì in quella città lei, dopo qualche mese, lei è rimasta da sola, senza soldi, senza cibo per mangiare, senza soldi per pagare l'affitto, senza nessuno, perché non conosceva nessuno, da sola. E piangevo. Perché questo nella mia vita? Credevo che quello era il massimo che potevo avere, volevo morire, togliere la vita, perché credevo che il dolore era così grande che só riuscivo a togliere quel dolore togliendo la mia propria vita, e credevo che toglio la mia vita così toglio anche il mio dolore. Non volevo sentire più quel dolore, volevo avere pace. E non trovavo la pace. E così che è successo lì in quel buco. Per questo dico, guarda, se tu sei in un buco, se tu sei in una situazione difficile della tua vita, non arrenderti, non credere che questa è la verità eterna di Dio per te. Mai credere in questo, perché lì in quel buco c'è una via d'uscita, c'è la luce, c'è la luce. Tu puoi trovare la luce, sim, riuscirai sim a uscire da questa situazione, perché tu non sei venuto per vivere in una situazione di buco nella tua vita, non sei venuto per questo, neanche io. Ero lì in quella situazione, in depressione, in ansia, in panico, perché tutto era andato storto. L'unica cosa che volevo era traboccare, era aiutare, ma non riuscivo neanche a aiutare me stessa. Ero lì a piangere. In quel buco ho deciso. Oggi, lì piangevo, urlavo. Ho detto: Dio, mi fido di te. Lo so che non sono venuta in questa città per caso. Lo so che non sono venuta qui per caso. Lo so che niente accade nella mia vita per caso. E ora, Dio, decido e mi fido di te. In quel momento che ho detto, Dio, mi fido e decido ora di fidarmi di te, è entrata una pace nel mio cuore.
una parte che non riuscivo a credere neanche. Era una pace così grande. E ho sentito un sollievo nella mia vita, grande, grande. E lì ho iniziato a dire: Dio, lo so che da sola non riesco, ma lo so che se tu sei con me riesco a fare qualsiasi cosa. E ho iniziato a ogni giorno della mia vita a camminare con Lui, ogni giorno della mia vita, e a dire: tu sei con me, e così, e per questo lo so che riesco a fare qualsiasi cosa. Lo so che riesco a fare, lo so che riesco a fare. E la mia testa è rimasta così: se sono con Dio, lo so che riesco a fare qualsiasi cosa che voglio. Lo so che riesco, perché non sono da sola. E ho iniziato a fare, a camminare. Ricorda che ti ho detto: qual è la unica cosa che tu vuoi? Qual è? Qual è la unica cosa che tu vuoi nella tua vita? L'unica cosa che volevo nella mia vita era avere successo nella vita aiutando le altre persone. Era quello. Dio, voglio avere successo aiutando. Voglio avere successo. E lì ho deciso: Dio, devo avere un'azienda. Devo avere un'azienda. E lì, in quello buco, ho aperto la minha azienda. Ah, Jéssica, dopo che tu hai sentito la pace, tutto ha cambiato, tutto è diventato più facile per te? No. Sai perché? Perché quando a pace è arrivata, mi sono persa. Ho iniziato a dire: io sono sola in una città dove non conosco nessuno. Sono sola in una città dove non ho soldi, non ho niente da mangiare, niente, non ho nessuno vicino a me, e la persona che amo non è più vicino a me, e non devo sentire. Ho iniziato a cercare pensieri che mi portavano nel dolore. Ho iniziato a ricordarmi di Lui, a voler pensare a Lui. Ho iniziato a iniziare con questa cosa perché credevo che non dovevo sentire la pace, perché se sentirò questa pace, se inizierò a camminare nella mia vita, può darsi che Lui crederà che non ha avuto significato quello che Lui ha fatto con me. È stata la bugia che il nemico ha urlato, ha sussurrato qui. Lui ha fatto questo, e ho creduto. Ok, ho iniziato lì, piangevo, pregavo: Dio mi aiuta. E dopo ho detto: ora non porto più questo dolore con me. Il dolore era grande, piangevo ogni giorno. Ho detto: non porterò più questo ruolo di vittimismo. Non sono vittima, non accetto più questo nella mia vita. Ho iniziato a dire questo. Ho iniziato a dire: la mia testa, mi alzavo alla mattina e la mia testa era sempre per guardare qualcosa che mi portava a me stessa. Leggevo qualcosa che mi portava a me stessa. Pregavo, sentivo, ascoltavo e guardavo sempre delle cose che mi portava a me stessa, che guariva la bambina che era in me. E ho iniziato a fare delle tecniche che neanche io credevo che erano le tecniche, e che quelle tecniche hanno cambiato la mia vita. E oggi, ciao Giuseppe! Prima di entrare sempre chiedo se vuoi parlare di questo argomento che stiamo parlando, perché qui parliamo sempre di argomento che porta gioia e pace, ok? E felicità. E questo è successo. Ho iniziato a vivere
che le cambiare, che le porta a iniziare e dopo ho iniziato, quando ho aperto la mia azienda lì, non avevo soldi, te lo dico, non avevo. Sono andata in una persona che apriva delle aziende, ho detto, guarda, voglio aprire un'azienda, ma non ho dei soldi per aprire. E ho chiesto a quella persona se poteva fare in rate piccole e questa persona ha detto, ha creduto e ha detto sì, apro e tu me lo paghi piano piano. E ho iniziato, ho aperto la mia azienda senza niente, nella stanza della mia casa. È stato lì che ho iniziato, è stato lì, piangevo, ma ho iniziato. Guarda, piangi. Jessica, sto piangendo, non riesco. Guarda, fai, inizia a camminare, piangendo, ma inizia a camminare. Prima fa quello che ti ho detto. Qual è la cosa che tu vuoi? Scegli una cosa per avere una direzione, perché se tu non hai una direzione, qualsiasi via che arriva, qualsiasi cosa che arriva può toglierti dalla direzione che tu vuoi veramente, e così non arriverai. Allora scegli qual è la cosa che tu vuoi. Ok, ho scelto, Jessica, la cosa che voglio. Scrivi questa cosa, metti una data, quando vuoi questa cosa, quanto vuoi questa cosa e quale cosa posso dare al mondo, posso traboccare per avere questa cosa, una unica cosa. Ciao Sheikh, benvenuto. Re Leone, benvenuto. Certo, aspetta un attimo. Con me. Ok. Benvenuto. Allora, inizia a camminare. Piangendo, ma cammini. Inizia a camminare verso la direzione che vuoi veramente. Non permettere mai che una situazione dica che è quello che è pronto, che rimanerai così per tutta la tua vita. No. Guarda con attenzione quello che ti dirò un'altra volta, perché io credo in te. Sai perché credo? Credo tanto. Ah, Jessica, ma tu non mi conosci? Come puoi dire che crede in me? Credo. Sai perché? Perché credo che ogni essere umano è venuto per qualcosa di grande. E solo quelli che non vogliono avere e che non avranno. Io credo che tu puoi avere qualcosa di meglio nella tua vita. Credo. Così come credo ogni giorno nella mia vita che posso sempre avere qualcosa di meglio. Credo che questa situazione che oggi sono non è la realtà eterna di Dio. C'è qualcosa di anche più grande per me. Così come c'è una cosa più grande anche per te. C'è. Niente è lì. Ah, sono arrivata già qua. È abbastanza. No, non è abbastanza. Tu sei nata per avere sempre di meglio. Ah, è questo pensiero, Jessica. Sempre avere qualcosa di meglio? Sim. Sempre avere qualcosa di meglio. Sempre. Capendo sempre che la persona che deve essere con te ho scelto questa persona, cammino con questa persona, onoro questa persona e cammino con questa persona fino alla fine. Scegli una unica persona per stare lì con te, la donna giusta, l'uomo giusto, e cammina con questa persona fino alla fine, insieme, rispettando, ammirando, ma prima scegli. Sia tu donna a scegliere, sia tu uomo a scegliere. Prima decide come vuoi, non permettere mai che sia qualcuna o qualcuno come vuoi che può entrare nella tua vita. No,
No, non permettere mai questo. Scegli, inizia a scegliere come vuoi e inizia a camminare in direzione a quella donna, a quell'uomo, a quello lavoro, a quello successo che vuoi avere nella tua vita. Perché tu sei nato per qualcosa di grande, ok? Questa tecnica che ho insegnato oggi è stata bellissima. È stata una cosa che mi è venuta nel cuore di portare a voi, perché è stata anche una cosa che per anni mi ha tolto dalla via che volevo, perché non avevo scelto nella mia vita qual è la cosa che voglio veramente. Non avevo scelto. Qualsiasi cosa che arrivava era una possibilità. E non voglio che tu viva quello che ho vissuto. Sono qui per aiutarti a vivere qualcosa di grande, qualcosa di meglio, perché meriti. Io mi fido di te. Inizia a scrivere, fai quello che ti ho insegnato oggi e inizia a fare qualcosa per te. Inizia a prendere cura di te stessa, inizia a prendere cura di te stesso, perché qualcosa nella tua vita inizierà anche a cambiare. Perché tu sei venuto per qualcosa di grande e quando inizierai a guarire, a investire in te stessa, tutto inizierà a cambiare. Ho un libro che chiama Maledizione Sentimentale. Questo libro ti insegno come ti insegno a scoprire se tu porti una maledizione che sta bloccando la tua vita sentimentale e come spezzare questa maledizione una volta per tutte. Jessica, c'è qualcosa che non va nella mia vita sentimentale, sta bloccando sempre che qualcosa blocca. Allora, questo libro è per te, per vedere se c'è una maledizione, qualcosa nel mondo spirituale se sta bloccando la tua vita amorosa. È un altro libro che ho scritto che si chiama Codice dell'amore, Jessica De Lima. Questo libro scrivo qui. Questo libro insegno anche a come vedere se tu porti un codice distorto nella tua vita che ti sta facendo avere sempre amore sbagliato. Codice dell'amore, Jessica De Lima. Questo è il mio libro. L'altro libro si chiama Maledizione. Basta scrivere su Google che lo troverai. Maledizione sentimentale. Il mio metodo, Jessica De Lima, il mio metodo, scrivo anche qui, si chiama Detox. Questo è il mio metodo. Vuoi stare con me? Vuoi imparare come riscrivere il tuo codice dell'amore? Vuoi tornare a sorridere, a tornare a essere una donna magnetica nella tua vita? Questo metodo è per te, si chiama così, Detox. Riscrivi il tuo codice dell'amore. Riscrivi il tuo codice dell'amore. Ok, ho scritto per voi. Basta scrivere su Google che mi trovi. Mi trovi anche su Instagram, Facebook, qualsiasi rete sociale come Jessica De Lima. Questo mi trovi anche lì, ok? Bene, è stato bellissimo stare qui con voi, mi è piaciuto un sacco, mi piace perché come ho detto, sono nata per questo, amo quello che faccio, amo, il mio cuore trabocca quando
argomenti che portano gioia nel cuore delle altre persone, che transforma la vita degli altri. E quello che ti ho insegnato oggi, se tu lo metterai in pratica, guarda, te lo dico, la tua vita non sarà più la stessa, mai, mai. Inizierà a cambiare in qualsiasi ambito. Allora, è stato un piacere. Desideri Atri, benvenuta alla fine della live, ma benvenuta. È stato un piacere grande a voi, grande. Deva, Nicola, grazie mille, Anna, un bacione. Cabi, Agnes, Nia, benvenuta. Alex, benvenuta Alex. Spray, benvenuta. Carie, Tere, Christian, benvenuto. Santi, Alessandra, benvenuta Alessandra. Che bello. Sierra, Gale. Allora, non lo so parlare coreano, ma benvenuto. Riccardo, Flo, Monica, Luiz, Charlie, Michele, Gona, Nicolo, Gabriel, Joel, Encore, Cleo, Jockey, Miquel, Ari, Luca. Anche come Duiaine, una cosa così. Alex, grazie. Scusa. Marisol, Helena, Cássia, Jazz, benvenuta Jazz. Kevin, Paulo, Giulio, Joel, grazie mille. Voice, grazie mille. Sofia, Kenny, Jesiel, Bria, Friday, Orin, Noel, Lore, Martinez, John, Speech. Benvenuta, che bella che sei. Mi piace la tua colore, è bellissima. Max, benvenuto. Navam, Max, che carino anche, ci sono due. Matteo, Michael, Gabriel, Alio, Nebiu, Gianmarco, Mary, Macche. Benvenuta. Guarda, grazie mille per stare qui con me a sentire. Grazie mille per questo momento bello. Sono contenta per la vita di ognuno di voi, e perché lo so che questo seme che è stato lançato nella tua vita, prego per il tuo cuore essere una terra fertile, se dice così, e che porti frutto nella tua vita, frutto, tanti frutti. Dichiaro sulla tua vita pace, successo e l'amore vero. Saluto qui su Instagram. Un bacione a tutti voi, grazie mille per ognuno di voi. Su Instagram è arrivato un messaggio. Ok, adesso chiudo.